Allora, il problema è che quando c'è un assetto che sta andando bene non dovresti sconvolgere l'assetto proprio della squadra, solo che quando stai su un risultato di 3-0 e mancano 10 minuti alla fine vuoi far giocare anche tutti gli altri che sono venuti insomma, al campo a giocare e per premiarli alla fine ho disinvolto un po' tutto l'assetto della squadra e quindi ha portato l'Irlanda ad avvicinarsi di 2 gol sotto di noi. Stavamo 3-2, ho chiamato il time out e ho rimesso le cose come stavano e abbiamo portato a casa la vittoria. Non la conosco bene, ho visto un po' degli highlights, è una squadra abbastanza insomma, buona, ce ne andiamo a giocare, dai. Comunque poi quando entri in campo, al di là degli highlights che vedi dal computer, ma quando entri in campo sono 16 persone che lottano per un solo obiettivo, la vittoria, quindi poi andremo là e vedremo cosa succederà.